Voilà. Ici, nous avons le romain. Se vuoi saperlo, ho un appuntamento per un massaggio oggi. Mi dispiace. Non lo sapevamo! Quindi dopo il massaggio e dopo un bel bicchiere di latte speziato. Dove è latte speziato? Lo adoro, fresco, dalle famose mucche speziate. Clou de girofle, Poi andrò da Vittorio Ranger Force se proprio sarà necessario. le ginger e l'ail. Entrerà qui dentro e dirà: Forse quella carne è speziata. Non chi, ma cosa? E quella cosa sono Ale!